No, tu vai, perché sei stupido Allora basta, non siamo più amici Io ho una matita e ci faccio i disegnini Ecco, perfetto, tu cosa c'hai invece, Cico, una matita anche tu? È un'altra battitola Allora mettiamocela Non è vero Nel naso Non è stata una buona idea Neanche nel naso è una buona idea, terribile idea Siamo su una nuova modalità dove bisogna diventare forzutti Come potete vedere, io e Alex Nauz siamo... È arrivata la notte Mamma mia, non so se era meglio prima o no Era meglio prima, sì Guardate qua questa zona con queste palme rosa Tutte sgabirrate dagli alieni, eh Come sono belle Bellissime, tutte cosmiche Però, dicevo, io e Alex siamo magrissimi Vedi Alex come siamo magri? Che strano Molto strano, molto strano Cico, tuttavia, è stupido E questo è normale Ma come, ma scusa? Ma perché cosa cambia da me a voi? E io invece, io invece Cambia, cambia Anna è tutta sbanunata da testa a piedi Incredibile, molto brutta Pazzesca anche Oh, brutta no, pazzesca sì Secondo me ci vuole un fresh start Proprio potente Guarda, ho visto la roba Quest'uovo grosso No, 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 non fallo Non fallo Ho visto un pack Costa 2000 Ti dà 4 pet supremi Ma tu allora mi tenti Vuoi farmi diventare una viziatina? Vai su store a sinistra Giusto, packs Secret pack Guarda quanto è supremo Allora, vediamo un po' A sinistra, packs Secret pack Sì, ma costa tantissimo Lion, non puoi spendere tutto così Contiene Contiene effettivamente un antico male Ti dirò di più Un antico spirito Lo sai l'infinito? C'è già, quindi non devi neanche prenderlo Compra solo pet Eh, mamma mia Eh sì, eh Mi gusto questo pacco allora Mi sembra naturale Bravissimo Un paccatuto Vogliamo vedere tutti i pettini Aspetta però Aspetta Prima di fare questa azione sconsiderata Controlliamo che si possano equipaggiare Quattro pet insieme Eh, vedi Lo scam Cosa si può? Se ne possono equipaggiare due Se ne possono equipaggiare due E tu li dai a me, hai capito? Ma vai Perché è certo Si può cambiare? Oh, no, no Non vado Oh, compri il pack E un pettino a testa Bam No, no Ma sei defin... Ma scusa Ma sì, ti seguiamo nelle tue avventure per una volta Capito? No, cioè Compratelo da soli Ma che scocola Sarebbe bellissimo Sarebbe magnanimissimo Sai sotto questo spirito Del donare a tutti No, Lion Non devi fare così Sì, egoista Vai, vai Sì Eh, capito Cioè, sapete cosa farebbe un botolidere però L'autolift No, forse ho finito i robux No, non mi dire di nuovo Ah, è impossibile Non mi di Io mi sto rovinando di questo passo, eh Cioè, io sto veramente per... Quanti ne hai adesso? Eh, non lo so Ma pochi Non abbastanza Ti posso dire 1200 ne ho Quindi non sufficienti Ho un'opzione Ho un'altra opzione suprema Aspetta Sto comprando i robux No, non li con... Non posso comprare Troppo Non serve, non serve Non serve, non serve Ahà A destra per due volte C'è uno che costa 200 E gli dà tutti i boost per 15 minuti Perfetto Ma per due Ma è poco Eh, quello è pratico però Ce l'hai tutti Per 200 Io non c'ho i pettini epici Se usa, eh No, allora Troviamo un pettino epico Dai, cerchiamo un pettino epico E ci sarà sicuramente uno Quanto vuoi spedere? Allora, qui c'è una ruota E la ruota mi sembra molto interessante Vediamo quanto costa la ruota Che magari è buona È gratis una volta, vedi? Oh, bello Giriamo la ruota La giro È gratis una volta ogni 12 E qua c'è un pettino supremo, vedo Vedo, vedo Mi è uscito un pettino Brutto Però, pur sempre Non è supremo Non è supremo Però mi accontento Posso esserne felice Guardatelo com'è carino Esci il pettino? Non c'è nello zaino Lion Eh, che c'è? Io non so come dirtelo Per farti capire quanto sono sfigata Prima ti ho detto Che ho comprato l'autolift Per 15 minuti Per farci 15 minuti E ti è uscito l'autolift dalla ruota? Va bene, brava Mi fregava niente Neanche se non me lo dicevi Che poverino, scusa Eh no, ho capito Ma io sono Cioè, mi dà fastidio Che io non ho il pettino Che ho comprato Perché c'è un vinto Ah no, devi trovarlo C'è da qualche parte Cerca bene Non c'è Nell'inventario Nello zainetto Ah no, è un potenziamento Eh, io non ho un pettino Da potenziare Ecco qua Iniziamo male E qui arriviamo Una cosa bella Vedi questo uovo gigante Comprane uno Non posso Costa Roberto questo qua Costa tipo i fantasmi Che io non li ho E si guadagnano col tempo Anche facilmente Quindi fa schifo Ma non abbiamo il tempo Non abbiamo il tempo C'è bisogno di un potenziamento Ne ho visto un altro uovo Amici, seguitevi Ho visto un altro uovo Oh, vedi finalmente Ci hai messo 5 minuti Ma forse hai finalmente Trovatato E lo squadro è arrivato Bravo, bravo, bravo Vediamo Questo qua sicuramente Si shopperà Con i Robux Ora metto a ridere Se avverte che questo Se fa schifo Ma questo è tutto Intangheato nell'aliana Mi sembra che faccia schifo Vedo, si può, si può Si può perdere però Quanto prezzo? Vedi 5 fantasmini Li puoi comprare Ma non voglio comprare i fantasmini Ma quella costava 15 Compri quello, no? E poi fa schifo Per quel prezzo 50 Robux Se ti fai due pettini Posso comprare il VIP Però il VIP Cioè Eh, senti, basta Non è abbastanza No, non è Voglio qualcosa di più rotto Non c'è niente Questa è colpa mia Questa è colpa mia Eh, perché? Cos'hai combinato tu adesso? Eh no, perché ti ho fatto Comprare una cosa Ti ricordi? Mi ha fatto shoppare Anna Nel suo video Mannaggia la miseria No, ecco qua È la fine adesso E io adesso non ho soldi Cioè Anna, veramente Sei un danno Adesso io cosa faccio? Sei a disgrazia Veramente Non mi aspettavo una cosa del genere Guarda, io adesso Cosa devo comprare? Cioè, senza shoppare Delle cose buone Io non posso vivere Mi fa schifo Inizia a giocare Che sei l'ultimo adesso Cioè, diventi colta Che Alex ti ha superato Ok, Lolaio Ti aiuterò nella tua fortuta Scusa Scusa Perdonami Nella tua fortunata Via Della Della scioppanza E ti troverò qualcosa Da shoppare Ah Avevo capito altro Meno male che ci sei tu Era iniziata male È come cosa Cioè Alex Fai schifo Perché sei un volgare Cioè, no, per me è più difficile Era tipo fortuita Sì, va bene Lascia perdere Ok, va bene così Grazie allo stesso Apprezzo al tuo sforzo 15 fantasmini Non c'ho manco questi Io mi sento di un male Ragazzi Potrei fare una cosa Eh, che cosa Potrei comprarlo io per te Quello dei pettini Sì, e poi te li passo Ti possono passare? Sì, sì Credo di sì Non si può Non si può Guarda da adesso No, no Ti stava per far truffare Ma allora sei un cretino anche te Mi facevi comprare le cose No, io Cico Non ti sopporto più Cioè io basta Vendiamolo Vendiamolo Ho detto qua si scambia Invece non è vero Allora, allora So io, so io, so io Allora mi compro Devo scegliere con cautela Per due coins Mi sembra buono Ecco Ma il pack è meglio Stai zitto Nessuno ti vuole bene Ok? No Oh E poi E poi in più Su più di questo Mi prenderò Il VIP Che è buono Per un giorno Perfetto Ecco vedi che iniziamo a ragionare E poi Mi prenderò anche Dove che era Quello che hai detto tu te Che non lo trovo più Il pack supremo? Epic pack No Qual era? Quello breve No, no Epic Sì, epic pack 200 Epic pack Ma questo dopo poco Quelli poi te li dà già A metà col VIP Stai zitto No, per la tutta Perché così Ho più moltiplicatori Capito? Tutti uno sopra l'altro Tutto pazzesco Vediamo Eh beh sì Ma è meglio Perché ancora ho la matita Però adesso appena E appunto Dobbiamo cambiare Vendi la tua forza E andiamo a comprarci Qualcosa di più grosso Da sollevare Ho anche l'autosell Quindi in realtà Io guadagno direttamente i danari Però Finalmente direi Di andare al negozio E vedere un po' Che cosa possiamo guadagnare Per essere più forti Un sasso Una bottiglia È brutto proprio Sembrerebbe qui Che i nonni Quanti fantasmini hai? Quanti fantasmini hai? È importante Soltanto 11 fantasmini Ma se voi E te ne mancano 4 E puoi prendere il pettino? Tutti insieme Come avete appena fatto Anna e Alex Io sarò costretto A strappare i vostri capelli No ti prego Perdonami I miei capelli Ah giusto che Alex Si doveva tagliare i capelli Vi ricordate Dall'anno scorso Quando facevamo Roblox Sono stati da un anno Alex in un anno Quante volte hai tagliato i capelli Guarda che bella I capelli bellissimi Mai Non hai mai tagliato Quei capelli ignoranti Perché sono bellissimo No Sei orribile Come no? Cioè con qualsiasi acconciatura Non è che migliori Però almeno Ma non ti sai dire queste cose Ah dici che la verità è troppo Dura e cruda Giusto? Cioè fa male Non è giusto farlo Capisci? Hai ragione Non va bene Non devi farlo Alex allora stai bene con i capelli così comunque Stai benissimo La mia lunga creoma Molto bello sei Adesso Oh che bello serio? Faccio A ogni sollevamento Circa 100 e qualcosa di Soldini Io faccio 3 Perché fai schifo Ecco perché Però ecco che io posso sbloccare Non ancora Ma ben presto Ho scoperto una zona suprema Voi non l'avete ancora vista? Ma è fastidioso questo personaggio Ma è a me conostro Ma scusate Cioè chi è? Ah si l'hai adottato tu Non volevo adottarti Penso di aver sbagliato Dici di andare qui vero? Alla Starter Beach vuoi andare Eh si per forza Andiamo a vedere che cosa c'è alla Starter Beach Oh c'è una palestra abnorme Ma dove la vedi la palestra abnorme? L'hai fiorita? Non la vedi? Dove è la palestra? Oh è vero? No io non la vedo Vedo tipo dei pesi Delle cagate così E andiamo Quella è la palestra? Andiamo Anna e Alex dovete continuare così per tutto il tempo? No assolutamente No scusa hai ragione Ancora? Ma basta scusa Ma che malattia avete tutti e due? Scusa hai ragione Non faremo più il coro basta Anna Lo prometto 3 ore a rispondere adesso Oh ho lasciato Alex che potesse dire tutte le sue cose Aveva già parlato Datti una sveglia vecchia del cacchio E se voleva riprendere a parlare Che ne sai? Tiziana che non sei altro Prego Mamma mia c'hai una flemma Anna Mamma mia che palle che sei Basta dai Scusa Vai a comprare il giornale Non lo so Le caramelle a tua nipote Basta Cosa succede? Cosa è succedendo qui? Che è lenta e dorme Guarda non risponde Rispondi Rispondi È meglio che non ti rispondo Perché altrimenti dirò Cosa Oh Eh Girati Sono enorme raga Ma sono tipo il gigante Ma quando è successo questa cosa Assurdo Ma lo so che le so all'improvviso Sì assurdo Ma quanta Ma lei non stai cliccando Sei a zero Ma no ma perché io ho l'auto sell Cretino Adesso vendo Eh ma però lo diventi grazie Ma perché non diventi mai grosso? Eh vabbè ma lo posso disattivare Alla mia volontà Stai zitto Ignorante Non ti vuole bene nessuno Affanquario Adesso vado al negozio E mi compro tutte le cose più buone qui Allora cosa La scatola Poi il cono stradale La bicicletta Bellissima Eh la bicicletta potente C'è la malattia delle biciclette tu? Eh mi piacciono un po' le biciclette Le biciclette sono supreme Sono bellissime Va bene che schifo Alex Bella Veramente Cioè hai toccato un nuovo punto basso Della tua vista Da come oggi Lasciamo perdere Lasciamo perdere Compriamo un uovetto Eh mi è uscito Anche io posso prenderlo Un uovettino Posso prenderlo un uovettino Sì sì a me è uscito Oh lo apriamo tutti Il porco mi è uscito Questo è Anche un bel porco E' Chico questo qua C'ha proprio la faccia No senti qua Qua non va bene Ecco qua inizia Quella parte che non va bene Eh però sei uguale Mi dispiace ma No no cambia Ah me è uscito il cane Beh è bellissimo guarda E' quello Anche a Chico è uscito il porco Maiale Ma ce l'hai anche tu Che bello Allora stai zitto Adesso proverò A togliere l'autoclick L'autovendere Perché Adesso praticamente cresci tantissimo Eh capito Quello lo voglio vedere Forse è così Ah invece sì Guarda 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 come ti stai pompando Chico Come se è un fungo Aspetta adesso Vieni fuori Che ti faccio due mosse di karate Jiu Jitsu Guarda come sono grosso Guardate come sono grosso Vieni fuori Vieni fuori Che ti faccio due mosse di karate Aspetta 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 fammi diventare Ancora un po' più grosso Che posso crescere ancora un po' di più No no vieni adesso Così non va bene Vieni adesso Vuoi la sfida Suprema Vabbè Vai che tanto lo sfasci Vai vai Andate sul ring Andate venne di santa ragione Dai tre dieci minuti Aspetta un po' dai Adesso non mi piace Non voglio più farla adesso No vieni Adesso la facciamo Ormai mi hai sfidato Camina andiamo Vieni Qui E sei fermo però Che so Dove sei Dai Ma stavo cercando di picchiarsi il polpaccio Era triste anche a vedere Ok prossimo sfidante Alec E poi io Ah di ventio Di pizzo Bam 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 Di pizzo Successiva sfidante L'anziana Anna Vieni qui Una sfida io e te 1v1 Su Fortnite Gioco a foto Vai bene Niente Bam bam pim Ma c'è Facciala a tutti La potenza più suprema di questo mondo Adesso Comunque se veramente sono anziana Non mi devi picchiare Non è giusto Non è respetoso Hai ragione Anna Però tu non sei davvero anziana Sei anziana solo interiormente Cioè la tua vecchia Ma come È normale Tu praticamente sei vecchia dentro Anna Hai capito Però c'è una cura a tutto questo Devi riuscire Eh dimmi Devi tornare giovane interior Devi sviluppare passioni per cose da giovani Eh per esempio Cico vuoi dire Ma fammi un esempio È importante sapere cosa posso sviluppare Eh Cico è esperto Cos'è una cosa da giovane Guarda Guarda Poi ho sentito la pesca La pesca non è da giovane C'è chi pesca Non è da giovane La pesca La pesca non è da giovane Ti begli come l'approcci Perché se le peschi così In modo serio da giovane No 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 Cico Stai dicendo di Dio stia Una cosa più Che non ti butti a mare Prendi a cazzotti I pesci Non penso sia da giovane Una cosa più Il surf Il surf Il surf Anna vedi Ho proprio della qualta Che facciamo Allora fai un'altra attività Te lo dice Io le so Io le so Vai Alex una cosa da giovane Vai a ballare in discoteca Ballare in discoteca Il movimento di dietro Sì Il movimento di dietro Lo facevo quando ero giovane Adesso non lo faccio più Vedi adesso inizia Vecchia Alex dice un'altra cosa meglio Vai Un'altra cosa meglio Vai ad approcciare altre ragazze Per te ragazzi Ma per me ragazzi Cioè capito Scusa Perché è una cosa da giovani Vieni un attimo Che ti devo parlare Oh dì e quattro Con un po' di giuggito Adesso glielo le do io Gliene do quattro Vieni qua Vieni qua Ma vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Allora cos'è che avresti proposto Tu ad Anna È una cosa da giovani Adesso ti metto le mani addosso Ti do una pizza in testa Vieni qua T'ho detto Ma forse diceva Tipo di fare una commettiva No? Fare cose da giovani L'ho smontato L'ho smontato Sto bisel Cico vieni a vedere i resti Che sono qua tutti per te No no poi devo calcio Se vengo lì Guarda che devo calcio in testa Dai vieni qua Dammi un calcio Mamma mia come ti ho smontato E così non mi piace per niente Con la mia polsenza Sono troppo grosso Ma stai alzando un barile Sono di un grosso incredibile Un grosso Alex vuoi la rivincita per caso? No No Però se vuoi Sì anzi Vieni che ti spacco Ti spacco Un grosso Un grosso Un grosso Un grosso Anzi aspetta Grosso Ma adesso va schiacciato le formiche Che dico Cico vuoi la rivincita anche tu No basta Basta io adesso divento enorme E ti super Sono solo grosso Vieni qua Cico la rivincita Ti do uno scambio Dieci colpi per uno Sono muscolare io Ti assicuro che muori Ok dammi dieci colpi Vai Uno Due Allora uno Aspetta uno No ragazzi ci siamo già prese Uno Uno Cico Due Eh Cico Due Eh Cico Signori c'è il ring fatto apposta Andiamo a prestareci Non ti sorrida Uno Dai E ancora uno Ecco qua È barato Sono musculoso Proprio estremo La muscolatura Che bello Sono grosso Alex Non ti sembro bellissimo Lion Cosa vuoi Anananasri Credo di aver capito una cosa Perché se no non ha senso Che ci sono tutte queste palestre Nelle zone Mi sa che se ti alleni lì Guadagni di più Azz E questa cosa qua sarebbe buonissima Perché se no non avrebbe senso Che ci sono tutte queste palestre Vedi accessibili Tipo Tu puoi entrare in quella più grande adesso Le palestre Guardate Sollevo una sedia Guardate come sono sollevone Solleva Solleva la sedia Oh Sei molto sollevone Sì Ma sollevo un camion Scusa Cosa aspetti Allora Ancora non ci sono arrivato al camion Con calma Piano piano Arriverò anche a sollevare Sollevone Guarda Cico Come si chiamavano da piccolo a te Sollevino Incredibile Ma cosa Ma è vero il vino Un po' come fai te Alex Nauz Brutto avvinazzato Non lo faccio mai Non è vero Non è vero Guardate adesso iniziamo a sollevare le cose serie Un tavolo Un televisore Wow Incredibile Però Vorrei accedere a cose più belle da sollevare Cioè col petta avrei potuto sollevare molto di più io È vero È vero Ma scusa Perché non provi a scioppettare Magari stavolta funziona i robux Te li dà E ci ho provato prima Però dovevo mettere la password E quindi era un po' lunga Ma lui hai fatto scusa Hai capito Ormai poi Sono passati molti minuti Non ho abusato Ma è tardi purtroppo È un po' tardi capito Potrei comprare dei coin Ma non conviene Perché i coin si fanno velocemente Purtroppo per questa volta Ne ho 10 Ne ho 10 tecnicamente Però danno quel pet brutto il maiale Non è che mi piace No no l'altro 25 Eh ma c'è anche quello da 25 Eh ma tu devi comprare tipo 250 Che me ne faccio di 10 di quei pet Non conviene Capito No puoi prendere 50 mi sa no No hai rotto le palle ok Te lo volevo dire Oggi non vuole shoppare Oggi non vuole shoppare Non è che non voglio Che mi privano le finanze Oggi non è in vena di shoppare Si è chiuso il portafogli Cosa devo fare Non vuoi Non vuoi No non è che non voglio Io vorrei pure Io che conosco io Ho febbra già shoppato i faltasmini Ma ho shoppato Ho shoppato Guarda C'è ancora Ma ho ancora tutti i potenziamenti No no non sento niente Va bene Allora ti sfido Forza cammina Sì vai Fondalo Surring Surring Vai surring Non sollevare Se sei uomo Aspetta No no adesso Devi aspettare un po' No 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 Allora vieni qua Subito Aspetta 5 minuti Dai aspetta un po' Dai cammina Forza Alex dai Tentiamoci il calcio Arriva arriva Allora Ti fanno Ti fanno Mi approfitto Scappo via Ok Anna è l'ultima Vieni qui Io sono appena venduto Sono mingerlina Non puoi picchiarmi Ho detto vieni Sono grosso Ma sono piccola Boom Boom Ma c'è Che sfizio c'è Almeno fossi stata un po' più grossa Lo sfizio c'è Ce lo trovo io È molto divertente Sempre sfizio Molto sfizioso uccidervi È spassosissimo Adesso Per potenziarmi un altro pochino Siccome non mi basta Potrei arrivare a guadagnare Un sommo cifrone Di 100.000 soldi Ma vai le palestre nuove Scusa ci sono apposta No allora Stai zitto Tu non mi dici dove andare In realtà è un momento che non cambia niente Ecco vedi E poi io sono più grosso di te Come ti permetti Non è vero Guarda guarda Chi è più grosso Chi è più grosso In questo momento Adesso smetti di sollevare Smetti Smetti subito Guarda che sto vendendo in automatico Se no ti avrei già superato Se mi fermo di vendere in automatico Non dico a tutti sta roba qua Chi è sta roba in automatico Allora io sollevo una sola volta E ci affrontiamo Va bene? Va bene vai Vieni Siamo simili eh Tecnicamente È una sfida E ma lo stai continuando a sollevar Eh infatti Allora sollevo un'altra volta No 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 Smetti Ok Vieni qua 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 Non è vero Che sono Oh sei grossissima BAM Smontata Incredibile Resta lì se c'è il coraggio Resta lì se c'è il coraggio Che sto arrivando di nuovo Sono sempre qui Cammina Sollevo una volta Vieni qua Sollevo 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 Sollevone Sollevone Vieni cico Dai dai Affrontami una seconda volta Vieni qua Adesso tu da dietro Da piccolo Vai vai Ok Attaccare tutti insieme Cammina Che forza Sono più grosso Sono sempre più grosso Incredibile Incredibile Non ci fai niente Sollevone Ma che schifo Venite nel ring Allora Qui vicino C'è il coraggio Non è quello il ring Quella è la palestra Il ring è di qua Non mi prendi Non mi prendi Ah sei scarso Sei scarso Perché non vieni Stai scappando Non ti fa niente Questo è pugnetto Qua Ma vado via Vieni qua Oh Alex mi ha colpito Alex mi ha colpito Non mi colpisci Non riesco a colpirli Ma stiamo Siete incredibili Anna è morta No no basta Oh potrei morire Potrei morire Avevo poca vita Non è vero Non riesco a colpirti Incredibile Salto della scipita No vabbè Sì Super solevoide Solenoide Non è vero Non è vero Non è vero Non so neanche dove sei Guardate com'è colossale Già inizio a divenire Secondo me Provo a buttarla qui Abbiamo da rigiocare Siamo dall'età Quella lì Cosa è successo Ma che è successo Sei diventato piccolo Non è vero C'è ancora grande Ancora grande Comun Abbiamo da rigiocare Sì la modellità Quella lì Dei bo Di nuovo Ma perché continua No adesso esco via Basta Non lo faccio più Vabbè Dice Stavo a rigiocare La modellità dei boss Quella lì bellissima Ce l'ha piaciuto tantissimo Ma io sono Ci hanno invasso Ci hanno invasso C'hanno invasso Ci hanno invasso No siamo noi Che siamo usciti dalla mia partita E siamo entrati in una partita pubblica No siamo in pubblica Ma così va Sono molto più sollevoni di me Guarda quello Ma quello lì è un calciatore Ma cosa E quello lì è un arco Questo sollevo Silos Prova ad affrontare uno Prova ad affrontare Vai vai Super sollevone Te pista No no sollevone Sollevone Vai vai Spascialo Spascialo Oh sollevone Sollevone Sollevo ancora un po' Quindi se vi fa piacere Mettete un bel muscolo Nelle emoji Nei commenti Così noi sappiamo Che possiamo rigiocare Anche questa Perché secondo me Con i pettini giusti C'era da approfittare Oh ritorna Ritorna Sollevone Hai rivistato Oh ma un po' di incitazione Anna Cioè È fortissimo E io mi sono reso conto Che non sono insieme a voi E incita lo stesso Chi se ne frega E certamente allora Che ti incito Sollevone E incita allora Cretina vai Sollevone Ma quanto è rintronata Stato Ma io veramente non ne ho parole C'è anche incitato alla fine Eh ma alla fine Dopo tre minuti E poi mi sono reso conto Di essere stata abbandonata E incita adesso Anna Che c'è il sollevone Quello lì è sopra Vai sollevone Vai sollevone E niente Guarda la lezione Non vuoi farsi picchiare Eccolo qua Attento vai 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 Sollevone Incita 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 vai vai Sollevone Incita Anna incita Vannaggia la miseria Sollevone Sollevone È finito È finito Non è finito Ricomincia Ricomincia Non è che no Valla di un cartone Sollevone E guarda un fortissimo E io mi fermerei qui E quindi la Lion E la gang del muscolo Out Ciao